l'ha tirata dentro davanti solita storia la solita storia smorza tutto tirala in piano no dietro scorre quindi va bene e avanti no qua no è così ancora ancora solita menata cazzo sempre così è questa qua o non c'è verso il solito verso e o sganci via questo ma c'è su questo qua perché fai prima a tirarlo via è perché se anche sganci la catena con la maglia poi non ti torna indietro questo fai prima sganciare questo l'ha fatto anche l'altra volta con il con la sua l'altra volta ha fatto la stessa cosa bisogna sganciare per forza colori giusto te fermo di là lui fermo di qua e si metto basta